I dolci che vi proponiamo oggi sono tipici delle feste pasquali, ma sono talmente buoni che potete prepararli quando più vi piace. Scopriamo subito come preparare le pardulas. Iniziamo con l'impasto. Prepariamo la semola di grano duro, aggiungiamo lo strutto e iniziamo a lavorarli. Quando gli ingredienti iniziano a sbriciolarsi, aggiungete anche gli albumi e continuate ad impastare. A questo punto lasciamo riposare l'impasto. Passiamo al ripieno. Mettiamo la ricotta in una ciotola, aggiungiamo lo zucchero e iniziamo a lavorare gli ingredienti per amalgamarli per bene, aiutandoci con una frusta. Aggiungiamo ora i 2 tuorli. Aggiungete la farina, Lo zafferano, la scorza di un limone e un'arancia che andremo a grattugiare. Mescoliamo fino a quando gli ingredienti non saranno perfettamente amalgamati. Trasferiamo la crema in frigo e lasciamola riposare. Torniamo ora all'impasto. Stendiamolo con il mattarello fino a ottenere uno spessore di 1 millimetro circa. Prendiamo un coppapasta tondo e utilizziamolo per realizzare dei dischetti grandi circa 10 cm di diametro. prendiamo la ricotta e iniziamo a farcire le nostre pardulas. Andiamo a porre una cucchiaiata di crema proprio al centro dei nostri dischetti e poi, aiutandoci con le mani, creiamo dei cestini pizzicando i lati della pasta. Siamo quasi pronti per infornare. Prendiamo una pirofila da forno e appoggiamo le nostre pardulas. In una ciotola mescoliamo i tuorli con un po' di latte. Usiamo questo composto per spennellare la superficie delle pardulas. Inforniamo per 40 minuti. Appena saranno pronte, le lasceremo raffreddare fuori dal forno per qualche istante e le cospargeremo con abbondante zucchero a velo. Ed ecco qui le pardulas, tipici dolcetti pasquali, talmente buoni da rendere speciale ogni occasione. Scopri tutta la gamma di ricotta arborea.